Amici, bentornati ai 7 segreti del caffè. Siamo a questo 10° episodio e mi piace a questo punto fare un brevissimo riepilogo di quello che ci siamo detti negli episodi precedenti. Abbiamo parlato di miscela, abbiamo parlato di tostatura del caffè e quindi ci siamo documentati, ci siamo mossi su 2 dei 3 cosiddetti tasti virtuali per personalizzare un caffè espresso. Quindi abbiamo detto come può variare l'espresso in tazza al variare delle percentuali di caffè arabica, di conseguenza di caffè robusta all'interno della nostra miscela, come varia il caffè in tazza ai cambiamenti che possiamo apportare al profilo di tostatura, in cui abbiamo definito i concetti di lunghezza, altezza e forma del profilo, oltre a definire il concetto di profilo stesso. Siamo a questo punto arrivati al terzo tasto virtuale, cioè i parametri di regolazione della nostra macchina per caffè espresso. Abbiamo detto che il caffè espresso è una bevanda per la quale la componente tecnologica rappresenta la grande differenza che c'è rispetto a qualsiasi altra bevanda preparata nel mondo che sia fatta a partire dal caffè. La componente tecnologica legata a questa macchina è per noi un valore aggiunto, ovviamente in quanto è una tecnologia inventata in Italia, portata avanti con orgoglio dalle nostre aziende e rappresenta uno dei nostri fiori all'occhiello. Ci teniamo perciò particolarmente a questo argomento e desideriamo dedicarci qualche episodio al fine di comprendere molto bene che cosa possiamo realizzare, qual è il potenziale delle macchine di cui disponiamo nei nostri locali, nelle nostre attività, ma quelle che possiamo incontrare sul mercato. Dunque, facciamo una descrizione molto breve, sintetica, di come è fatta una macchina da caffè. Questo ci aiuterà a poter parlare con più facilità in questo, ma anche negli altri episodi in cui tratteremo ancora l'argomento. Ci aiuterà a parlare con più facilità, nel senso che acquisiremo una terminologia che sarà più facilmente comprensibile se andiamo a definirla. La macchina del caffè, come sicuramente già sapete, è un dispositivo atto a riscaldare dell'acqua e portarla con una certa pressione ad attraversare una quantità di polvere di caffè macinato, 1 o 2 dosi a seconda di quello che vogliamo realizzare con il nostro caffè. Il concetto di macchina da caffè è questo: ogni comando differente che potrebbe esserci tra una macchina ed un'altra, il sistema per spingere, per conferire pressione all'acqua, i sistemi di erogare il vapore per montare il nostro latte, oppure gli automatismi per controllare le quantità di acqua e quindi di caffè da mettere in tazza, sono soltanto delle variazioni, delle personalizzazioni che rendono ogni macchina diversa dalle altre. Il concetto rimane sempre e comunque lo stesso. Quali sono i dispositivi all'interno di una macchina di caffè che ci consentono di poter appunto riscaldare dell'acqua e portarla in pressione fino ad un gruppo caldo che contiene polvere macinata di caffè e poter estrarre il nostro caffè espresso. All'interno di una macchina di caffè c'è una caldaia di dimensioni variabili a seconda della dimensione della macchina del caffè, una caldaia quindi in cui acqua in presenza di vapore viene riscaldata da alcune resistenze. Bene, in questa caldaia ci sono per la maggior parte delle macchine degli scambiatori. In questi scambiatori passa dell'acqua fredda che durante il passaggio nella caldaia appunto calda si riscalda. Quest'acqua in pressione viene fatta aggiungere fino ad un gruppo, che è il secondo dispositivo che andiamo a descrivere, un gruppo mantenuto caldo attraverso una cosiddetta circolazione termosifonica, cioè attraverso dell'acqua calda che dalla caldaia viene trasferita al gruppo e costantemente, continuamente tiene caldo il gruppo. Quindi abbiamo detto caldaia, abbiamo detto gruppo, dopodiché
il caffè contenuto all'interno di una cosiddetta coppa portafiltro che contiene il filtro che contiene a sua volta la polvere di caffè macinato. Cosa succede quindi? Che abbiamo caldaia gruppo con caldaia scambiatore gruppo, coppa portafiltro con filtro che contiene. Questo è il circuito che l'acqua attraversa, spinta dalla pompa che attraversa la nostra polvere di caffè per estrarre il nostro bene amato espresso. Nell'ambito di questi dispositivi, le tecnologie, i nostri creativi, tutti coloro che si sono occupati di questa tecnologia hanno portato delle variazioni che a loro volta consentono di ottenere dei cambiamenti sia in termini di metodologia di estrazione ma anche in termini di risultati. Ed è proprio di questi argomenti che ci occuperemo nel prossimo episodio, cioè parleremo di quali sono i gruppi, in particolare i gruppi di erogazione esistenti nel mondo per le macchine da caffè, descriveremo come cambiano uno dall'altro e soprattutto che potenziale hanno per personalizzare il nostro caffè. Ci vediamo al prossimo episodio, grazie e a presto. Ciao!